Oh, che te voglio? Guarda, guarda Dai, la Smetti, ah No, dai, non fai No, dai, non fai I demoni E il baggero sta contando Un altro gigante e a caccia Bravo, pute io, pute io Vai Pute io Oh, dio O dio Grazie a tutti. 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 Ciao. Grazie a tutti. Ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.